Quattrocentocinquanta, la tua valcita porca mi dice, la zoccola infartata con un cavallo nel culo Santo Gesù Cristo, Alex, mi hai fatto entrare Ronaldo nel cervello, Dio Bono Mi è entrato Ronaldo nel cervello, Santo Dio Santo Gesù Cazzo, un secondo, un secondo che mi soppiato Cioè, Santo Dio E non mentre sono in volo Sì, ma lei lo fa mentre in volo che non mi posso cavare le cubie, Santo Dio